Ecco, ti ho fatto la domanda a trabocchetto per sapere se bevevi prima di cantare, adesso ti dimostrerò che invece bere prima di cantare fa bene. Ah, vuoi sfatare un detto pavarottiano? Dimostreremo questa sera ai nostri amici di One Channel che bere vino fa cantare bene. Sì, proviamo. Proviamoci. Io qui ho un buonissimo rosso di rosa rubra. Io ti inviterai a berlo. Non sono un enologo, però lo bevo, dai. Vino a cielo! Eh sì, funziona. Allora è vero, fa cantare davvero bene, però con te è facile. Facciamo una prova. Forse con me siamo un po' più avvantaggiati, però se veramente funziona dobbiamo provarlo su di te. No, poi sei una bellissima ragazza. È difficile, io sono stonata, non so se come può funzionare, però... Il vino veritas, quindi devi provare. Dal momento che sono stata io a dirlo che il vino fa cantare bene, devo provare, devo mettermi alla prova. Ok, vado. Funziona anche su di lei? Funziona! Allora, cin cin. Evviva rosa rubra! Ciao! Ciao! Ciao!